importa come mi chiamo. Potete chiamarmi strega. Del resto, mi hanno tutti quella. Dal primo vagito, dal primo respiro di vita, dal primo calcio che ho tirato al mondo. Io sono una di quelle donne che hanno il fuoco nell'anima. Sono una di quelle donne che hanno la vista e l'udito di un gatto. Sono una di quelle donne che parlano agli alberi e alle formiche. Sono una di quelle donne che hanno il cervello di Pazia, di Artemisia, di Madame Curie. E poi sono bella, ho la bellezza della luce, ho la bellezza dell'armonia, ho la bellezza del mare in tempesta, ho la bellezza di una tigre, ho la bellezza dei girasoli, della lavanda e pure dell'erba gramigna. E quindi sono strega. Sono strega perché io sono diversa, sono unica, sono un'altra, sono me stessa. Sono strega perché io sono fuori dai recinti, dalle gabbie, dagli schemi, dalle righe. Sono anormale. Sono io. Sono strega perché io sono fiera del mio essere animale, donna, zingara, artista, folle ingegnere della mia vita. Sono strega perché io so usare la testa. E dico sempre quello che penso, non ho paura della parola prepotente, possente. Sono strega perché spesso do fastidio alle sante inquisizioni di questo nostro strano millennio, di questi tribunali mediatici e statici. Sono strega perché i roghi esistono ancora, io potrei anche finirci dentro.